Sì, questo l'ha messo oggi Beatrice nelle storie e mi ha ucciso totale Ma che ha fatto? Come cazzo l'ha fatto da Dio? Ma che cazzo ti mi hai trovato? Non ho capito all'inizio Sì, sì, alcune persone mangiano le unghie, cos'è? Lumache, lumache Ah, ok, nails e unghie, snails, ok, lumache Nails e unghie, senza la S Ok Le lumache sono lente, bro E dice, fai fatti Magari non gli piace il fatto Ma poi guarda anche questa transizione, bro Da dove è uscita? Oh, ma ti cattur Glavoroso Oh, ma ti cattur Oh, ma ti cattur Oh, eh, eh, oh, oh It's funny, it's funny, it's funny Ma poi lui si è rimasto da solo Cioè, l'altro se ne sarà già uscito nel menu Eccola la roba assurda Chi ha rubato la banca? Allora, Noah, Emily, che c'è una pistola e dei soldi Jamal Jason Non lo so, non lo so C'è un deciso? Penso sì, Emily, no? C'è da dire che c'è Emily Che c'è una pistola e dei soldi, eh Ora andrei Ci servirebbe il Detective Ciccio Il video più triste del web Bro Non è italiana, non è italiana E non succede mai E non succede mai Bro, ma ha preso vita L'ha baciato L'ha baciato Ha preso vita e l'ha baciato Cosa ti aspetti da questo video? Che lo bacia, se lo mangia, tipo Non lo so, perché chiaramente Lo prendo al collo Bro, è meglio di quello che pensi Cioè non ci potessimo arrivare Bro, ha del terrore nei suoi occhi Porco, due, non me l'aspettavo minimamente Non me lo ricordo Sti cani di merda Guarda com'è gialla, vecchio Sì, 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 sì Ci inchiniamo a Jerry Basato Scotti Jerry Basato Scotti Che bella Ci sta ogni tanto Spezzare con qualche piccola mami 99 della Germania, lei Molto bella Cazzo te guardi Ho preciso Perché ti chiami 90? Cazzo sei a 90? Purple Purple I take the condom off, drink my nut, it's delicious Dove ci provo Ma c'era un Pokemon Ah sì, c'era un Pokemon È letteralmente impossibile che sia rimasta viva Cioè Ha letteralmente 50 anni, sei a 80 Ma che cosa fa? Hai capito Sandro? Questo è bello, eh Smash comunque Sono Spiderman Ah, piacere Federico Sei leone? No Ah ok, ok, va bene A dopo allora, salve Ciao Leone Ciao Spiderman bella Ciao Sei leone? No Ah ok ok Leone Sono Spiderman Ok Leone Leo, leone Ma allora sei leone? No, sono Spiderman Ok ok, scusa Leone Ma Ma sei leone? Complimenti per l'identità segreta mantenuta egregiamente E mo cade Bello, bello Dai, ci stava, ci stava Minchia, metti di risa A me a leone mi piace un botto